Beh, abbiamo ancora paura, non è finita qua. Sicuramente adesso loro non ci sono, ma sono come la gramigna, noi abbiamo paura, abbiamo tanta paura. La paura non abbandona Stefano Venturin, l'imprenditore trevigiano che per primo con la sua denuncia ha dato il via all'indagine contro l''ndrangheta in Veneto. Racconta come nel dicembre 2012 tramite una terza persona abbia incontrato Sergio Bolognino tra gli arrestati nell'inchiesta della Procura di Venezia. Questi bolognino all'inizio sembravano delle persone, lavoratori, brava gente, gente che ti dava una mano. Qualche mese più tardi Venturin decide di acquisire un'azienda di Galliera Veneta. Bolognino si fa avanti e dice di voler partecipare alla trattativa. Se entra qualche socio mette la sua parte. Lui ha detto non c'è nessun problema, io metto la mia parte che è circa 400-500 mila euro. A un certo punto un giorno arriva il signor Bolognino con suo fratello Sergio e con un altro signore e mi mette sopra il tavolo i soldi che io gli ho chiesti. Ma i soldi che ho chiesto erano soldi in contanti, cioè erano dei 400, 500, non neanche contanti perché ho rispinto subito il pacco e dicendo che io quei soldi non li avrei mai accettato. Mi ha detto tu non sai cosa hai fatto e non sai con chi ti sei messo contro. A quel punto inizia l'incubo. E hanno iniziato a minacciarmi finché un giorno io gli ho detto guardate questa è la mia azienda, le quote sono mie e le andate via e da là è peggiorato le cose, praticamente una sera mi hanno preso e mi hanno sequestrato in un ufficio di questa azienda dalle 7 del pomeriggio, dalle 7 di sera fino alle 10 e si vedeva che sotto la giacca aveva una pistola perché me la faceva sentire anche. Sono attimi drammatici. Non sapevo proprio come poteva andare a finire. Ha pensato di morire? Quella sera del sequestro sì, pensavo di fare veramente una brutta fine. Durante il sequestro, racconta Venturin, mi hanno ordinato di andare da un notaio per fare una procura irrevocabile a vendere delle quote, altrimenti. Perché se no noi ti facciamo fare una brutta fine a te e a tutta la tua famiglia, soprattutto a tuo figlio. Il giorno dopo, spiega ancora Venturin, ho fatto la procura, ma all'indomani abbiamo creato una società nella quale sono state spostate tutte le quote per annullare la stessa procura. Come se ne sono accorti, sono venuti in azienda, mi hanno menato, mi hanno fatto fare 17 giorni di prognosi. A quel punto Venturin non ha più dubbi e decide di denunciare tutto. Davanti a un pestaggio, davanti a una faccia insanguinata, davanti soprattutto alle minacce del figlio, perché quando i ragazzi ce li hanno tolti da addosso, me li hanno tolti da addosso, c'era il Bolognino che gridava guarda tuo figlio che adesso mandiamo qualcuno a ammazzartelo. Dopo i blitz contro le infiltrazioni mafiose che hanno portato alla luce un coinvolgimento del mondo imprenditoriale veneto, Venturin dice: in Italia l'imprenditoria non viene tanto più di tanto aiutata, per cui bisogna arrangiarsi. Si va in mano a questa gente qua e questa gente qua, quando ti viene dentro, l'unica cosa che sa fare è rovinarti. E ad un imprenditore che decide, magari perché in crisi, di rivolgersi alle persone sbagliate, Venturin raccomanda: è meglio perdere tutto che andare incontro a questa gente qua, perché questa gente qua ti fa perdere tutto lo stesso, perché perdi tutto lo stesso e ti tiene anche sotto scacco.